Un attimo di pausa. Bella, bella, bella questa strada. Belle curve, bei tornanti, in salita, in discesa, c'è tutto qua e ce n'è ancora. Deve farla, vengono un po' dappertutto a fare questa strada. La conoscono un po' tutti. Molto bella, la diga, il lago è a metà, è mezza. Qui va giù anche gente a pescare. Non so se resisterò nei prossimi anni a non avere un motard. Non lo so se ce la farò. Perché è abbastanza un'ora. È abbastanza un viaggio di un'ora che ti toglie la voglia di andare in moto. Però ovviamente bisogna un po' sfruttarla, se no non è inutile comprare un motard. Comunque volevo dire, io ho sempre fatto la miscela al 3 perché con l'olio buono brucia bene. E vabbè che dici ok, è troppo, quello che vuoi. TM consiglia al 3. Io tolto che la freccia perché spara contro, però vedete anche lo scarico non è imbrattato, lo brucia bene. Più che altro che non è solo questione di pistone, scusate l'audio, ma ho il foulard sulla bocca, il microfono coperto dalla spugna per il vento, dovrei togliermi tutto. Comunque stavo dicendo, TM consiglia sempre il 3 con l'olio buono. Io ho sempre messo, all'inizio avevo il Bardal che mi hanno regalato da finire, poi sempre Motul 800. Incrostazioni non ne vedo, unto non ne vedo, lo brucia bene. Cioè per essere al 3, al 2 secondo me, dite quello che volete, ma io la penso così. Al di là del pistone, quello che dicevo prima, c'è più olio nei cuscinetti di banco e di biella. Rodaggio fatto al 3,5, poi al 3, prime 2 ore al 3,5, no, prima ora al 4 l'ho fatto, poi le altre 2 ore al 3,5 e poi dalle 4-5 ore sempre al 3. Ho fatto 6-7 ore di rodaggio, loro dicono 5, 6-7 ore, ma slegando bene il pistone, tirando la marcia e mollando, mai a pieno carico, sempre un po' di più, prima sempre ad arrivare poi al pieno carico, tutte le marce per far smollare bene il pistone, dilatare, poi mollare per farlo, per non dargli quella botta di dilatazione troppo a tutto gas in salita. E bello, venuto bene perché poi ho guardato con la sonda nel cilindro, ho una sonda da mettere giù illuminata con la luce LED, è perfetto. E difatti adesso si sente che la moto, adesso sono circa 32 ore, 31-32, è bella slegata, in terza viene su bene a gas. Cioè questa è una moto che ha su una Corona del 40, no, sì 40, pignone 14 e viene su in terza a gas. Se c'è un po' di dosso, se gli dai il colpo acceleratore in terza viene su, in quarta sfrizionando viene su, poi ovvio fai 140, velocità massima 140 di contachilometri, 145 roba del genere, saranno i 140, 135, è anche troppo corta. La Corona più piccola c'è, mi pare, la 37, c'è 39, 38, 37. Il pignone non si può cambiare, più grosso perché non è predisposta, si può mettere solo più piccolo da 13, ma però con una Corona da 37 penso che è perfetta,
anche per fare un po' di giri, se uno dice voglio fare un giro un po' più lungo, è come avere su un pignone da 15, con questo si allunga via bene, secondo me fai 15 ok in più e ti trovi con una bella coppia in terza, bella piena, una bella seconda, una bella terza, terza quarta e una bella seconda sfruttabile bene nei tornanti anche un po' più lunghi, curve un po' più lunghe, senza dover, a volte fai il tornante, il rettilineo, a volte devi mettere la terza, poi devi subito mettere in seconda perché la seconda è troppo lunga. Però ecco, insomma, io mi sono trovato bene quest'anno che ce l'ho avuta. Ho fatto, chi saranno 2000 km, non lo so, 3000, 2005, boh. Però ti diverti, è una moto molto divertente, limitata nel suo uso, però quando la usi ti diverti. Ecco, niente dai. Volevo fare 2 foto e poi si riparte. Questa strada, come vi dicevo, viene su dalla Valsabbia, venite su dalla Valsabbia, Lago d'Idro, tagliate per Capovalle, a Capovalle arrivate in cima, Valvestino, passate a questo lago che è la diga che fa funzionare la centrale di Gargnano, venite giù, Gargnano, venite in giù verso Salò e dopo ritornate in Valle Sabbia. È un bel giro da fare in moto, molto bello, c'è di tutto, dalla montagna al lago, è divertente.